Prima però del 45, del 25 aprile del 45, che cosa è stato? Ecco, questo che io sono molto anziana, perché sono nata nel 1913, quindi di guerre mondiali ne ho fatte ben due, anche se di una non capivo niente, ma dell'altra avevo capito tutto. Chi è anziano abbastanza, non so, sarà sempre più giovane di me, ma si ricorderà qualcuno di queste cose. Io mi ricordo perché a casa mia nessuno era fascista e si parlava di questo. Avevo il mio fratello, il più grande, che era un giovane bravissimo e naturalmente era già pronto al suo posto, era operaio, e io, finita le scuole elementari, sono stata anch'io operaia a Sarta. Il mio datore di lavoro era un ebreo, aveva una grande azienda di vestiti, di abiti maschili in serie. E nella fabbrica si impara molto, a dire il vero. La vita è dura, ma si impara. Ed era il tempo in cui proprio il fascismo cominciava a entrare dappertutto. E mi ricordo il giorno in cui sono venuti nella fabbrica, il datore di lavoro, che non era fascista, doveva obbedire perché poi si presentava la questione ebraica, e allora ci radunano e vengono 3 fascisti a farsi una predica, insomma, di iscriversi al sindacato fascista. Allora, finita sta predica, chiedono che vengano fuori quelli che vogliono iscriversi, nessuna S. Nessuna S, perché l'ambiente era buono, non si fidavano delle camicie nere. E allora, va bene, vanno via, pensateci sopra, hanno detto, e se ne sono andati. Naturalmente, alla prima paga che abbiamo avuto, nella busta c'era la tessera del sindacato e naturalmente la trattenuta, no, della spesa della tessera. Ecco, questo era il sindacato che vorrebbero appiopparsi anche adesso, forse. Ma io quella tessera non potevo restituirla, perché se la restituivo cosa succedeva? Era costretto a mandarmi via il padrone, era costretto.